non ci guardare ci sono ci sono chiamati affreddo affreddo lupen affreddo lupen affreddo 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 lupen affreddo lupen ah ah ok stiamo vedendo il gas stiamo vedendo qui no oh chiamati salvatore chiamati salvatore chiamati salvatore chiamati chiamati salvatore chiamati salvatore cognome celeste chiamati salvatore chiamati salvatore cognome chiamati chiamati e poi simono dora dori russo dori russo dori salvatore chiesto salvatore chiamati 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 chiamati